Allora, saluto e ringrazio il segretario del Partito Democratico, Andrea Martella, buonasera. Grazie, buonasera a voi. Ho molte cose da chiederle, i tempi della par condicio sono rigidissimi, quindi vado veloce. Ieri eravamo in onda quando è arrivata la dichiarazione di Letta che dice, il segretario del PD nazionale, di autonomia parla solo Zaia, no? In Veneto parla solo Zaia, non me la chiedono, non sento questo respiro sul territorio. Un po' ci ha messo in allarme, diciamo, questa dichiarazione, perché lei di autonomia spesso parla e molto, quindi cosa vuol dire? Ci credete? O è un venticello, che è un'espressione che si utilizza spesso, che è passato secondo lei? Mi pare innanzitutto che Letta si riferisse al fatto che Zaia ne parla in continuazione, forse più per parlare all'interno della propria coalizione, allo stesso Salvini e sicuramente a Fratelli d'Italia. Per quanto ci riguarda, noi crediamo sull'autonomia. Io so che l'autonomia ha radici profonde sia dal punto di vista storico che dal punto di vista culturale nella nostra regione, e noi, contrariamente a Zaia, abbiamo indicato una strada per poterla realizzare, e cioè un quadro di unità nazionale previsto dalla nostra Costituzione e alcune materie, ne abbiamo individuate 7 per poterla realizzare. E questa è la nostra impostazione, questa è l'impostazione a cui crede Enrico Letta e che io nel corso di questi mesi, insieme a tutto il gruppo dirigente, ho portato avanti in Veneto. Senta, questa sera in apertura abbiamo avuto il presidente del Movimento 5 Stelle Giuseppe Conte. Se l'è un po' presa quando abbiamo detto c'è questa Italia ancora un po' divisa in due e lo testimonierebbe, diciamo, l'appoggio, il sostegno che incontra nel momento in cui è al sud, diciamo, una persona che ricorda l'utilità e l'essenzialità del reddito di cittadinanza. E ha detto: io rifiuto di essere, no, come unica proposta il partito del reddito di cittadinanza. Però questa divisione un po' c'è, resiste. Lo dico anche perché ho letto ancora oggi le dichiarazioni di Letta che dice: noi non lo vogliamo cancellare, lo vogliamo modificare per migliorarlo, no? Che è un passaggio importante rispetto anche al dibattito di questi mesi. Intorno a questo tema mi pare che ci sia una discussione con profonde contraddizioni. Basti pensare che Berlusconi ha rilanciato, anzi ha detto che va incrementato il reddito di cittadinanza, mentre parte della sua coalizione non lo vuole. Io penso che sia giusto rivedere il reddito di cittadinanza, pensare che debbano funzionare meglio le politiche attive e di inserimento nel mondo del lavoro, e non c'è dubbio che il Movimento 5 Stelle ha fatto di questa vicenda una bandiera, e nonostante quello che dica Conte è evidente che hanno utilizzato questo cavallo di battaglia per cercare di dare delle garanzie. Noi pensiamo che il welfare è una società inclusiva, debba avere tante cose per i cittadini: l'assistenza, la cura, la sanità, un lavoro migliore, un lavoro meglio pagato, e che sia questo il grande sforzo da fare. Poi io ho lavorato con Conte, l'ho visto da vicino, mi lasci dire che questa sua natura, al di là del reddito di cittadinanza, di uomo, come dire, di sinistra radicale, non l'avevo conosciuta, e quindi mi sorprende un po' vederlo in questo ruolo. Cioè lo vede un po' trasformato all'uso della campagna elettorale? Diciamo che il Movimento 5 Stelle ha voluto ritornare un po' allo spirito delle origini, è per questo che ha concorso a far cadere il governo Draghi, e forse Conte ha avuto paura che Di Battista o altri potessero rubargli la scena, e ha iniziato a cavalcare sia sulle questioni internazionali sia sul reddito di cittadinanza dei temi che io non condivido e che hanno impedito poi di poter fare un'alleanza con noi. Detto questo, non credo che il Movimento 5 Stelle, con tutto il rispetto, abbia nel passato dimostrato di godere di grande consenso nel Veneto e nella nostra realtà. Senta Martella, poi è vero che un po' tutti, diciamo, hanno dichiarato come sia impossibile in alcuna maniera fare un governo da lunedì in poi con il centrodestra o con la destra, come dicono le forze che adesso le citerò, appunto. Cioè, oltre a voi, ma soprattutto il Movimento 5 Stelle e quindi il cosiddetto terzo polo Azione Italia Viva. Cioè, dalla sua esperienza, è possibile che lunedì avremo, diciamo, una coalizione che è quella e un'altra
che in realtà facendo le somme potrebbe dire qualcosa, ritrovando una strada comune, cioè voi, Azione Italia Viva e il Movimento 5 Stelle. La vede così fantapolitica questa? Ma io innanzitutto mi auguro e credo che il Partito Democratico avrà un risultato positivo in queste elezioni e che siamo noi l'alternativa alla destra. Poi naturalmente dovremo vedere il risultato preciso, il numero di seggi e come sarà possibile costruire un governo. Io non escludo affatto che un dialogo tra forze diverse, ma che fino a qualche tempo fa sono state alleate, quindi nell'ambito di un centro-sinistra più largo, sia verso il Movimento 5 Stelle, sia verso il terzo o quarto polo, vedremo quello che sarà, potrà essere ripreso. Credo che la forza delle cose ci porterà anche a questo, anche perché io vedo che la coalizione di destra è attraversata da contraddizioni e fratture molto, molto grandi sul terreno internazionale, sì. In modo particolare. Stavo aspettando, diciamo, il suo possibile riferimento a un eventuale coinvolgimento anche di Forza Italia, perché so che, diciamo, può essere uno degli scenari, no? Chissà se dovesse non trovare una strada comune nel centrodestra, magari appunto trovare un'alternativa. Senta, ma e quando Draghi dice non sono disponibile per il bis, è una dichiarazione ovvia? C'è un fondo di verità? Credo che stia dicendo la verità. E che non sia disponibile per il bis, ed è stato un peccato che Draghi non potesse continuare il suo lavoro. Se non lo ha continuato è perché le forze di destra irresponsabilmente hanno deciso di mandarlo a casa, quando invece in questo periodo in cui stiamo affrontando l'emergenza legata all'aumento delle bollette, l'emergenza climatica e ambientale, le conseguenze della guerra in Ucraina, era meglio per tutti avere un premier come Draghi. Detto questo, vedremo l'esito delle elezioni, ma credo che Draghi dica la verità quando dice di non essere disponibile ad un nuovo mandato. Mi ha colpito, avrà visto anche lei, diciamo, l'assise di Confindustria di Vicenza nei giorni scorsi, che due cose forti le ha dette, c'è la delusione appunto per la perdita della guida di Draghi nel paese, e un'altra come servono nuove forze, no? Anche nel mondo del lavoro, e senza pregiudizi si è fatto chiaramente riferimento agli immigrati, quindi una formazione da fare, un coinvolgimento di queste persone. Primo, cosa ne pensa, e poi qual è la ricetta per queste componenti del nostro territorio da parte vostra? Beh, innanzitutto credo che vada ribadito che noi siamo per il sostegno alla nostra impresa e pensiamo che debba essere adottata una misura immediatamente come la riduzione del cuneo fiscale, che possa essere di vantaggio alle imprese e che produca anche migliori stipendi per i lavoratori. In quanto ai lavoratori immigrati basta andare ad incontrare qualsiasi azienda, come ho fatto io nel corso di questo periodo, in varie realtà produttive, e oltre al problema delle bollette e quindi dell'aumento del gas, e oltre al problema della semplificazione, viene posto il tema della manodopera e delle professionalità che rischiano di non trovarsi. Una delle risposte che viene chiesta è quella di aumentare il numero e le quote degli immigrati con i decreti flussi, e che queste possano essere impiegati nelle nostre attività e formati a poter svolgere al meglio le nostre attività. Penso solo al settore turistico e alberghiero, che ho incontrato anche nei giorni scorsi e che ha assolutamente necessità di manodopera e di nuove professionalità. Poi io penso anche che noi dobbiamo fare in modo che molti giovani veneti rimangano in Veneto, e questo avviene attraverso non solo una formazione migliore che ti consenta di entrare nel mercato del lavoro, di rimanerci, ma anche attraverso un lavoro che sia meglio retribuito, quindi con degli stipendi più alti. Stavo arrivando a questo, ma anche pagato quando non lo è, magari gli stage, no? Che è quello di cui parlate voi nella proposta elettorale. Beh sì, noi parliamo proprio dell'abolizione degli stage gratuiti che rischiano di essere finti, mentre in realtà poi
I ragazzi lavorano, non vengono pagati o vengono pagati pochissimi, non hanno contributi previdenziali e poi possono succedere le tragedie, come è successo anche nel caso dell'alternanza scuola-lavoro, con il caso del ragazzo Giuliano alla fabbrica di Noventa. E lì bisogna dire che anche questi strumenti vanno ripensati, rivalutati, in ogni caso i protocolli di sicurezza, i tutor e la formazione deve essere formazione reale, non può essere che si vada a lavorare non essendo formati. Grazie ad Andrea Martella, noi se vuole ci vediamo domenica sera per seguire poi insieme ovviamente l'esito di questo voto, noi cominceremo già alle 21:15 con uno speciale ring. Grazie al segretario del Partito Democratico Andrea Martella. E a voi, buonasera. Grazie a voi per averci seguito, ci vediamo appunto domenica sera, grazie, buonanotte da ring.